Godiamoci gli ultimi dieci minuti con queste merde di salernitani Serebi, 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 serebi E tanto già non so che l'anno prossimo giochi di sabato Ale ale oh, ale ale oh E tanto già non so che l'anno prossimo giochi di sabato Ale ale oh, ale ale oh E tanto già non so che l'anno prossimo giochi di sabato Vero amore? Falla anche te E tanto già non so che l'anno prossimo non lo sa fare Salernitana a 0, Fiorentina a 1, gol di qua a me Ma che gol ha fatto a me? Qua me è ancora lui Oggi vola, oggi qua me vola Entra Milenkovic Uscirà sicuramente Ranieri Vabbè oggi abbiamo giocato con una squadra Ho giocato tutto a casa Baracca in prima punta Cioè, purello Che deve fare? Ho fatto anche troppo Belli, belli Allora, palla della Salernitana Siamo quasi all'ottantasettesimo All'ottantesimo ha segnato qua a me Che è entrata la grande Ancora qua a me Attenzione Fallo su qua a me Non l'ha dato Faraoni Altù, molto bene Davanti Qua me E' chiuso la pace Cioè, 3-4-3 La sua vendita in questo momento Tra i centrali Farono sull'esterno Bravi Bella giocata Mandravora Sottile Ma sottile Ma quanto fa schifo Sottile Figlioli Ma quanto fa schifo E gioca anche troppo, eh Gioca anche troppo Mi fa venire nervoso Mi fa venire nervoso Sottile Ridi, amore Mi fa venire nervoso Parisi Qua a me Parisi Fuori, fuori Era fuori Era fuori Era fuori Per cui rivediamo Del gol Del gol Che ha portato Qua a me A risultare Di un gioco Assolutamente Guarda le spalle Di Pellegrino Gli mangia in testa Praticamente Travo anche E astuto Diciamo così Ad aiutarsi Un pochino Con la mano sinistra Sulla testa Di Pellegrino Povero Andremo Mi dispiace Perché Andremo Mi dispiace Un gran professionista Oggi 50 In Serie A 89 Qua a me Ancora davanti Qua a me Ma che Ragazzi È importante Attenzione Sottile Di merda Sei una merda Bravo qua a me Ma Sottile È proprio Un coglione No È ritardato Non è che Ha ritardato È un ritardato Le cose Sono diverse 90 Novantesimo Secondo me Vogliamo perdere tempo Perché Siccome Un po' Nel Un'altra Piazza In Corvo Prontamente Ricitamente Insomma Abbiamo regalato Palla In angolo Regali Palla All'avversario 5 di recupero Noi siamo Siamo abituati a tutto Noi fiorentini Siamo solamente 1 a 0 Comunque L'entrata di Kwame Ha fatto tanto Veramente Che deve fare Con l'Antuono Ci racconta un po' Qual è lo status E' il motivo Della salerritana Ma ci sarebbe la quindicesima Partita senza la vittoria consecutiva Dal 30 dicembre Nello 0-1 di Melora Appena 3 punti Delle ultime felice giornate Con questo puntino Molto complicato Dal passio Bravi ragazzi Tifosi viola Gli ho sentiti Seri B Seri B Seri B I tifosi Tifosi della viola Hanno fatto Serie B Serie B Serie B Serie B Torino Siamo cevellati Col Torino Ma non hanno detto Torino Hanno detto Serie B Serie B Serie B E allora diciamo Torino Torino Novantaduesimo Ci siamo quasi Ci siamo quasi Stasera facciamo La Amatriciana Vero Anno Te non la vuoi Amatriciana Fiorentina Fiorentina Ranieri Ranieri Metterebbe Consapevole Che per me Avrebbe fatto Quel tipo di movimento Ha passato il testone E di testa Poi Cuore È andato a Sbloccare Questa partita Primo assist In Serie A Per Luca Ranieri Fiorentina Fiorentina Corriano avanti Novantatreesimo Artur Passa indietro La palla Per Martino Esquarta Martino Esquarta Per Milenkovic Milenkovic Per Terracciano Terracciano Palla in avanti Palla per Quame Artur Sbaglia tutto Artur Riprende la palla Ranieri Ancora per Terracciano Siamo a due minuti Dalla vittoria Verso Quame Sbaglia Questa volta Martino Esquarta Attenzione Contropiede Della Fiorentina Bellissima palla Per Quame Perfusione Palla piede Poi Perfusura Di Perdechito Su qua Perfusure Perfusure Da poco Navate Perfusure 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 Novantatreesimo Correttezza Sottilla Vabbè Sottilla Che deve fare Buona bestia Amor Nana La nana Amore Sono quelle basse Si chiama nana Quella Si vede Che in dei posti In dei posti All'estero Nana E' anche un nome Vai Iconet Eccoci Attenzione Faraoni Bellissimo Il cross Attenzione Mangia bene Mangia bene Mio fratello Mangia bene Mio fratello Il carne Il carne Forza viola Forza viola L White Forza viola Forza viola Forza viola finisce così alla rechi salernitana il sale di fiorentina 2 salernitana ciao